giovane poeta e storico affronta nel suo vernacolo vicende della nostra antica Calabria con uno stile e un piglio che non manca di coinvolgere, ve ne accorgerete. Grazie e buonasera. È una poesia di storia. E la Magistravite oggi ci porta a Cosenza, tra le strade pubbliche di Cosenza, al lontanissimo 1576. Vi presento brevemente i personaggi di questa storia. Il filosofo Bernardino Telesio, che non ha bisogno di presentazioni, il figlio Prospero o Prospariccio, diminutivo, il fratello di Bernardino, feudatario di Castelfranco e Cesano, Castelfranco l'odierna Castrolibero, dove io vengo, e poi l'assassino, Nicola Maria Carnevale. A morti i Prospariccio, nudestino infame, fetenti e pressarulo, si l'è pigliata così, mienzanna via, hanno crocicchio, si l'è pigliato giovane, spaventato e solo, chissà era finite le sue Prospariccio. Una famiglia importante, nobili seggio, umanisti, letterati, filosofi e vescovi illuminati, diamanti in casi tempi crudeli o forse pieio, uomini l'onore consumati come bestie scellerate. Tutta sta violenza fiorisce a mienza via, un gesto, uno sguardo, una parola storta, e in giriculi Cosenza e da periferia vigia legge con bastoni, t'ammazzo e non mi importa, giungo gente chisso, odio e rancori, s'ammazza pittua sordi e senza meraviglia, giungo gente sangue, pianto e dolori, muore un padre giovane e un zio violenta figlia, un curpicicchio fino, cadente e malatoso, chi mi dice un nescere ci aveva un certificato, e un page Bernardino, ansioso e premuroso, nervoso e nusalasso ci aveva praticato. Ma un cuore nuovo ventenni e sempre su pasciata, cu porvari e cu fango, e quando nidica chi bellezza, Prospariccio esce, vada come vada, si lo scialà e goda a giovinezza. Mo, assieme all'agi giovane quagiare, stavano minando pece alla cietri, quando un occhio si aiuta a fracumare, proprio su pacapi in un cane luango fra cuoggio e capigge. Era usassi Prospariccio, un usasso sfortunato, cari cento voto mini e te va sempre male. Stavolta te lesicchio niente meno ci ha ingarrato, o cuoggio nervoso di Nicola Carnevale. Mo che mi ricordo, e non mi sono nel passato, l'hai visto proprio al palazzo Reggi di Cosenza, che si cacciava a vesti carcerato e subito all'osteria pinna chiarezza. Carnevale a rieti sbarre c'era aiuto e un nenna fissaria, pinna questioni d'onore, sangue e ceto. Quando un pinnarissa scoppiata a mienza via, ha lasciato mienzo morto un figlio in un sileto. Mo a Prospariccio più cuoggio con una mano l'ha invitato, con l'occhio fora e ansimante poverieggio, e quando uno pone il tuo stomaco ci ha minato, ha fatto scempio di chi è corpicino. Come formicoli l'acqua spazzate, subito i guagiari hanno lasciata via, timide coscienze in giù fondo signate, in un gesto vile e in iaccheria. Prospariccio respira, è morta adesso sia! Gridano passanti allibiti all'abbanato, e mentre in brazzo piglia Naturre di Massaria, arriva un page incredulo più figlio martoriato. Subito Bernardina malaparata ha compreso, e l'occhio li si sono caricati a chira vista, e chi un colpicicchio senza vita gli ha conviso, i chiande, amarezze e odio a raggia mista. Chi ne è stato? Chi ne è stato? Esclama proprio mienza lo crocicchio. Nuillo disperato, di vendetta desiderio, per riscattare di Prospariccio ci voglia monte e tutti la gisbirre i frati ma Valerio. Subito zio Baroni e scisi Cascio Franco, per si renda conto igio e chira assurdità, e dei uomini cu pugnali e spada lo fianco, più fama c'è cioè chi ne è stata di pagare. Derrogati cu puntiglio e pressati i testimoni,
che a coprire non fa male, è pieno di male iniziale, soprattutto qui davanti che i diavoli e i demoni, mbressa come un lampo, è uscito un nome carnevale. E già o varone più vendette era partuto, quando primo la sbarrata via. Era proprio Bernardino, un filosofo barbuto. Fermati Valerio, non facci una fissaria. Frati caro, sei venuto e io ti ringrazio. Appena l'hai visto morto, più vendetta ti hai chiamato. No, lassami solo, lassami piangere st'ennesimo strazio. Calavari sangue tu sangue, un serbo a niente ed è sbagliato. Tutto un giusto buono procede a pazienza. Le cose che mi toccano portano piaceri e dolori. Io chi si grido, ragiono e pienso. E tu dico che ti sta sta buono fin quando muore. Mo, una mala disgrazia mi ha toccato. Io l'ho vista ammazzata e chi lo disgraziato non mi significava a me. Ma mo, ci penso buono e mo buono ci hai pensato. Se li volevo preservare a mia essere intelligente. Tutto che la natura fa, produce conseguenze. Tu ammazzi un uomo, ma che ti pensi che è finita? A tuo odio, a tranaggio e sangue in giacusenza. E comunque, buono che ti va, ti si è rovinata la vita. E tu, sangue da terra nostra e vivo l'odore. Frutti in un morsi bestia o d'animale. In un sistema, in un puntiglio che si chiama onore. E a chiaga sembra un cuore, che è un vivere sociale. Nua, caro frate, un lavoravo picchiera fiera. E alla razza nostra ci appartieni pure tu, a nostra, e la famiglia che agisce in altra maniera, mendima vanda tutto, merito e virtù. Perciò, lassami solo con prosparecchio muerto, lassami solo e ripare di nostri porta la notizia. Papati, e dimenticati su tuerto, che appena mi ripiglio, vai a Napoli a far giustizia. Ah, giustizia in tribunale, esclama Valerio compiaciuto. Io fino a mo. Già vita mia, con il male e con la sacchetta mia mi sono sempre difenduto e ci pienso buono, mamma mia, e mi intangi i mali da vicaria. Mira che ti sbagli, fratello caro, ci risponde a Bernardino quasi come uno profeta. Uno più grosso, più tuo, studioi sempre, più ragionà cura che para spada e la moneta, che un popolo calabro e sangue su maturità. Fammi nire, o il mio roiettatore, minni saglia lo pallone mio, e tu dico chiaro chiaro e più futuro, supi mia, c'è solo Dio. Ditta sa parola, Valerio con il suo sentire guato, ha avuto a porpari, suo povero cicchio, suo pupace povareggio e sciamurato, e suo corpi cicchio, senza viti e prosparicchio. Portavano nome che vi addesse augurio di magnificenza. Mo era ammersa, mi pare una picca beffardo e maloso, cangia a capo popolare, sti cosi fanno la differenza, come quando c'è il cusiggio e invece giovino pavoso. E si parrami fungi buoni e ti fungi malamente, girando per un bosco che era vita, acio capavoso che fungi un più buono, più avanza e più ridienti, prosparicchio scellerato, anche appato una mannita. Fungi di morte, fungi di male, i stendini si arrivato e si fregato più davvero. A così un colpi di carnevale ci ha rapierto un portone di un cimitero. E lo stesso fungio malamente e velenoso, ci anni dopo solamente il fin a mango, che lo chiamavano tutti infami e fitoso, l'ha mangiato proprio Valerio, un barone casciofrano. Ed è vero sì che a morte agisce a presse e cicata, te piglia se si è rosco oppure carte giunzo e te può coglia già un giorno oppure una misata. A morte quando sceglie, sceglie a mozzo. Chi lo carimana a pue è solo un nome, non macchia a fua con delebile e resistente. Come uno giro, una fiaccola o un lume, glorioso per i buoni ma sciagurati i delinquenti. E pia famiglia, un nome tuo è come una colonna infame, figli e nipoti sa giovano come eredità. E a voglia caccimini, già rimane, da porti in giù d'avuto e pure all'aldilà. Ma pure l'innocenza si tramanda con un bene immateriale. Se sei stato buono, onesto e puro cuore puro, a storia si ricorda e pure i manuali, te cingia con l'ugia e con l'alloro. E uaglioni e giù nuorso, tutto chi sei stato, buono come pane, forse una poco fissa e debolicchio. Adesso è davvero prospero e beato, pace all'anima innocente di prosparicchio.
sempre